favorita è diventata Furia dei Venti, molto giocata, scesa intorno alla pari, in continua salita la quota di Futura 3B con Antonio Di Nardo dalla seconda fila, stabile intorno al 3,5-4 pulito Felicity AV con Manuel Pistone che è la terza forza del campo, poi Filosofia Jet e gli altri. L'autostart acceso e lampeggianti, inizia a muoversi, tutto pronto per la quarta, premio Brambilla. Come detto, confronto per femmine di 3 anni non vincitrici di 8.000 euro in carriera, all'1 Fast Love Call, Gennaro Pacileo, 2 Fiordalisa Blu, Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, 3 Furia dei Venti, Giuseppe Lombardo Junior, 4 Felicity AV, Manuel Pistone, 5 Filosofia Jet, Carmine Piscoglio, 6 Fuera, Andrea Bigliardi, 7 Futura 3B, Antonio Di Nardo. Start che raccoglie i partecipanti lungo la curva di destra, non tocca mai l'ala Fuera. Si parte con veloci Furia dei Venti e Felicity AV che cercano di scavalcare quelli all'interno. Parte bene Fast Love Call. L'imbocco della prima piegata, Furia dei Venti al comando nei confronti di Fast Love Call. Di fuori Fiordalisa Blu, in corda Fuera. Riprende in mano e fa la seconda pariglia Felicity AV che precede Filosofia Jet alla retroguardia Futura 3B. 15,2 per il lancio da parte di Furia dei Venti. Prende un po' di attacco da Fiordalisa Blu che cerca la corda ma non la trova. Rimane seconda sotto Fast Love Call che precede Fuera. Quindi Felicity AV, poi Filosofia Jet e Futura 3B. Che muove dalla coda. 29,9 i primi 400 metri di corsa, in vantaggio Furia dei Venti nei confronti di Fast Love Call, di fuori Fiordalisa Blu, in corda Fuera, rimane allo steccato anche Felicity AV che viene coperta da Futura 3B alla retroguardia Filosofia Jet. Fermato ora Beppe Lombardo, nessuno viene allo scoperto e così 32,7 di secondo quarto. Sulla piegata di sinistra, Furia dei Venti in vantaggio, Fast Love Call seconda in corda, di fuori Fiordalisa Blu, in corda Fuera, poi Felicity AV con accanto Futura 3B, alla retroguardia rimane Filosofia Jet. 1,19,2 il primo chilometro, che è diventato ipertattico, la battistrada che non viene mai impensierita, si mantiene salda in avanti, a un giro dalla fine. Altro 15,7 sotto alle tribune, guida sempre Furia dei Venti nei confronti di Fast Love Call, poi Fuera, di fuori Fiordalisa Blu che prova ad avanzare, in pariglia Futura 3B, piegata di destra ancora in 15,6, si prosegue con una leggera accelerazione da parte di Furia dei Venti, prova ad allungare, Fiordalisa Blu che prova a mantenere il contatto allo scoperto, in corda Fast Love Call avanti a Fuera. Miglio di gara in 2,5 con all'avanguardia Furia dei Venti, muove in terza corsia Futura 3B che prova a dare il parziale, scavalca Fiordalisa Blu e si porta all'attacco di Furia dei Venti a 250 dalla conclusione, insiste Futura 3B che trova l'abilissima Furia dei Venti al comando e passa e così Futura 3B nel finale si allunga e viene a vincere facilissima nei confronti di Furia dei Venti. Al terzo posto finisce ancora Fast Love Call. 29,3 ad arrivare, 1,17,1 il ragguaglio cronometrico, una corsa di nulla. Ha spostato dalla pariglia, è venuto via, è passato sul burro Antonio Di Nardo. Il training è di Gennaro Casillo, i colori di Manuele Casillo. Successo per Futura 3B, una femmina da Twister B, che si impone in maniera nettissima sul traguardo. Al secondo finisce Furia dei Venti, al terzo Fast Love Call.